La si bodessa e cuna scalera a se gindrar e quando fosse la si messer un bessa bracciand nella mi io mangio truas. Petrusonella. Una volta non c'esteva una mamma e che ogni mattina gli veniva in due giardini e l'orca per se fare i petrusini. L'orca se ne adunava e per bere chi era. Quando fu la notte non ci mettette a guardare un ciuccio, a meno quando fosse giù che la femmina essa avesse alluccato, ma che la ronna fu il più fine, perché sapendo che essa, a mattina appresso si portavano fasce revere, o menavano in suo ciuccio, e si facette i potrosini. L'orca è a brea a mattina e trovava i potrosini fatti. Non lo avevo ciuccio e non ci mettette un cane. A femmina a mattina appresso si portavano pezzi di pane, ora tende il suo cane e a mente che si suo mangiava gli esse si cogliette i petrusini. L'auto giorno l'orca non ne potette più. Prima ci mettette una grappa, poi se stessa si mettette sotto a terra con una orecchia a fuori. Quella femmina niente sapendo di tutto che esse, pensava solamente di portare a levare la grappa e con tutta libertà si coglieva i petrusini. Vorrette che l'orecchia e si mettette a luccare. Che bella ceppe funge! E a trai e scelto l'orca con la ricetta. Mamma te mangio mo! E esso priava che non l'avesse mangiato e all'urde me lo promettette e le fa sposare una figlia da sua. Come infatti che la femmina facette una figlia gli mettette nonna Petrusonella gli mandava a scuola. L'orca noi urna ascondava e la ricetta. Uè, ria mamma che non si scordasse che l'ha masciata. A piccirelle ci ho detto a mamma, ma mamma non se ne incaricava. Troppo tanto tempo, l'orca parlava una volta con la guagliozzola. Uè, ria mamma che non si scordasse che l'ha masciata. Questo ci ho detto a mamma, e a mamma rispondette, una volta che tu rici, tu rinci che tu avere sa figlia. Troppo tanto tempo, l'orca parlava un'altra volta con la guagliozzola. Uè, di a mamma che non si scordasse che l'ha masciata. Rispondette a figliolo, e essa dice che doveva avere da figlia. Figlio l'orca sentendo che essa si avvigliava, e la portava in coppa a dois. A dove teneva una camera senza la scala. A mattina, quando aveva salito la vascia, si metteva a luccare. Padre Sonella, a cane le attrezze, che papà se ne va salire. Petrusonella calava i attrezzi e l'orca se ne saglieva e sempre così si faceva. Una volta un figlio del re avrette e le spiava se se non voleva fuori guisse. Petrusonella rispondette che no, perché si faceva che esse l'orca sa mangiare. Ma un figlio del re ricette, no, noi non ce ne vogliamo una scusa. Basti, ne sarà vogliente. Petrusonella se ne fuette con un figlio del re. Quando venette l'orca chiamava Petrusonella, Petrusonella, e che se non rispondeva. Piglio l'orca si mettette a correre per giù appresso, ma correnne caretta in danno puzzo. A così il figlio del re si sposava a Petrusonella, felice e contento e tucoliato, e non ci troviamo cassettata.